Di una poetessa che vive a Salerno da parecchi anni, ma è nativa di Sarno e di cui sono amico fraterno, vi leggo una poesia che è un testamento d'amore destinata al figlio lontano. La poetessa si chiama Elena Mancusi. Mi chiedevi parole, lievi come un sospiro, allenirti la pena di vivere altrove, e alle labbra correva un acerbo sorriso. Sapevi già che, aggrappata al silenzio, nascondevo grovigli di pensieri, troppo neri per la tua luce, figlio. Fu una sera d'inverno che la neve, o la luna, non so, ti portarono in dono, né cercato né atteso, ma il germoglio del tuo primo vagito si dischiuse nell'aria come un canto mille volte sognato. Mi chiedevi il verso segreto che colmasse le distanze e i giorni, rinnovando memorie di limoni, di spighe gialle abbrustolite al sole, e sei tu che riscaldi il mio mondo, sei tu che, seppure lontano, mi culli su letti di piume, sei tu che mi dai la certezza del mio divenire. Racconta al tuo seme che più delle stelle del cielo amai questa splendida terra, i tramonti, le aurore, la furia del vento, il dolore che induce a pensare. E quando l'oltraggio degli anni più mite farà la mia resa, sarai tu il paladino, guerriero d'amore, a strapparmi al furto del tempo che già mi trascina.